Ecco qua si parte, scampi gamberi, tonno, ricciola, salmone e belle poca la sciabola, vai! E allora, bellissima ragazzi, grande, grande mano, e qua adesso stanno arrivando a dei tavoli pesantissimi ragazzi, preparatevi, preparatevi che... Ragazzi, devo fare il video, guarda che tonno in crosta, guarda che tonno in crosta, spaghetto e ricci che è un must e catalana, e belle poca 99, cazzo, grande, grande scelta ragazzi, 99, belle poche ragazzi qua, i cavalli giusti. Spingere! Allora, belle poche 99, alla sciabola, vai! E allora, una testa, una testa le fanno i ragazzi, e qua c'è il nettari, guarda qua, guarda che nettari, mamma mia che nettari, qua tre ragazzi da sole, spingere! Allora, attenzione, il tavolo di diretta non molla, vai di Krug, dai, vai Checco, spingi, bravo, vai, legno, gira il bicchiere, gira il bicchiere, gira, gira che ce la fai, vai! Vai Checco, oh a lei, vai, dammi un altro bicchiere qua, vai allora Checco, e allora il tavolo di diletto spingi, uno, vai, lei, bravo, dritto, detta così, dritto, dritto, e allora il diletto che è il bicchiere, spettacolo, spettacolo! L'aleotta nazionale, figa, che sciabolate di Don Perignol, spettacolare! Nel senso, faccio più video del mangiare che del bere, guarda che croc madame pazzesco per le ragazze qua! Singola, tutte single, tutte single, e guarda qua, salmone alaska, quello senza grasso, lei e la bambina si tratta bene, quello senza venatura, nettare! Nel senso, faccio più video del mangiare che del bere, guarda che croc madame pazzesco per le ragazze qua! Singola, tutte single, tutte single, e guarda qua, salmone alaska, quello senza grasso, lei e la bambina si tratta bene, quello senza venatura, nettare! Così, attenzione, visto che sciabola, hanno visto che diletto a sciabola, i ragazzini spingono di più, P2 cazzo, P2! Allora, vai, scassano tutti i tuoi bicchieri, e allora il P2, e allora il P2, e allora il P2 è andato, P2! Più inclinato, stai più giù, la Milano bene, sta facendo la quarta bottiglia! Altro Dompe, vai, da fermo, vai, vai, piega le gambe, bravo, grande cazzo, grande, grande, grande! Di letta sono quasi a 7.000 per merito tuo, vai, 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 sciabola, sciabola, vai, vai, e allora Don Perignon, vai, vai, vai! È arrivato Filippo, è arrivato Filippo, è arrivato Filippo, è carico, è in gaina, è in gaina! Siamo già belli belli, Filippo, cazzo, ma che sciabolata, la Milano bene, la Milano bene, la Milano bene! Filippo, guarda il nuovo arredo, intanto vi faccio vedere la gintoneria, come è carico anche il giardino! Il giardino in delirio, il giardino lilla, abbiamo fatto locale gay ragazzi qua, tutto lilla, tutto lilla, porca Eva! Vai a Tic, spingere! Vai, vai, vai ragazzi, vai qua, quanti tonti, vai, vai, legna, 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 c'è già l'influenza di Filippo vicino, non puoi non riuscire, cazzo, vai, vai, bere, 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 avete sette ragazzi? Stanno bevendo con... Sta sciabolando ma non la possiamo inquadrare, quindi sciabola pure, sciabola, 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 attenzione, vai, vai, sciabola, sciabola, vai, legna, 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 forte, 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 picchia duro, lungo, forte, forte, vai che va, forte, forte, vai, vai, legna, forte, addrizza, addrizza il bicchiere, forte, forte, dagli una legnata, cazzo, spaccala, spaccala tutta qui, vai, più forte, più forte, vai, vai, con cattivere, con cattivere, giro il bicchiere. Ti devi sposare, la prima notte di nozze tuo marito già pensa a un'altra, dai, picchia adesso, picchia, picchia che va, picchia, picchia duro, fai conto che è lui, e allora hai visto, e allora hai visto che funziona, hai visto che funziona, grande diretta, l'amica di diretta, vai, attenzione, Filippo Sciabola, Don Perignon, Rosè, senza toccare, e allora grande, un primo colpo, al primo colpo, cazzo, senza toccare la bottiglia, grande, hai visto che roba diretta, questo è campione, categoria, eh, categoria Filippo Don Perignon, Rosè, vai, e anche con i jeans si ha mal delirio, e anche con i jeans si ha mal delirio, se dice, non fai mai vedere i video dei jeans, vai, guarda che pezzi di barman, cuochi, chef, barman, tutto loro fanno, vai a tic, io c'è i cavalli d'oro, guarda, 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 guarda che roba, guarda che artisti, artisti del... Attenzione, questo video passerà la storia, abbronzano anche diretta le otta, stai morbida, stai morbida, ma neanche a Skype ti abbronzano a tutti, vai che roba, guarda che roba, guarda che roba, a dos, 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 diteglielo, 7.002, vai, 7.002, grazie, diretta, grazie, Fai una foto, sto facendo il video, sono da ringraziare... Attenzione, Filippo Sciabolo, un P2 da fermo, vai, da fermo, senza toccare la bottiglia, cazzo, grandissimo, vai, P2, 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 assente Filippo, l'hai fatta bene, l'hai fatta, bellissima, vai, I ragazzi arrivati da Bergamo apposta, Sciabolo, un Dompeo, via, vai, vai, legna, vai, legna, vai, è grande, ragazzi da Bergamo avete portato i contanti, mi raccomando, eh, niente, grande, grande, Comunque fratelli, alle 2 di notte, a parte che ce l'ho apprezzata, ce la lasciamo il video, non lo taglio, i ragazzi da Bergamo, Don Perignon e Scampi e Gamberi, guarda che noi, alle 2 di notte, fino alle 6 si può mangiare qua, ragazzi, fino alle 6, video ragazzi, sono carico, sto bevendo un obbrione, uno rosso, Obbrio, e qua c'è la fila per pagare, ragazzi, in fila per pagare, come le salute, i ticket, i ticket, prendi i ticket, i ticket dai ragazzi, dai i ticket, i ticket ragazzi, i ticket, i ticket, i ticket, i ticket, i ticket, i ticket ragazzi, i ticket, i ticket, i ticket, i ticket, Attenzione, Sciabolo, Franci per i ragazzi, minchia, neanche ne hai toccato, neanche mi fai dire, oh, per i tuoi fans, cazzo, non ha finito la frase, è già sciabolato, minchia che manina, che sa, addosso, Di dove, da dove è che è arrivato, dalla Piacenza? Arriviamo da Piacenza, attenzione, Gran Cube Vecchia, Krug, la sciabola, vai, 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 legna, legna, questa è una bomba questa bottiglia, la vecchia gran cuvè, legna, legna, spacca tutto, e allora è andata, e allora è andata, vai, gran cuvè vecchia, vai, vai, belle poche, legna, legna forte, legna forte, lunga e secco, lunga e secco, lunga e secco, si è fratturata, gira, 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 gira che va, gira che va,